I figli sono come gli aquiloni, insegnerai a volare. Ma non voleranno il tuo volo, insegnerai a sognare, ma non sogneranno il tuo sogno, insegnerai a vivere, ma non vivranno la tua vita. Ma in ogni volo, in ogni sogno e in ogni vita rimarrà per sempre l'impronta dell'insegnamento ricevuto. Grazie. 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 Grazie.